ci sono Gabriele 93 Lele, oggi siamo in un nuovo video. Dopo aver visto come aprire una bottiglia d'acqua, se non l'avete visto, link in descrizione, avete lasciato 3 like in tempo record, incredibile, signori. E come promesso, oggi vi farò vedere come riempire un bicchiere d'acqua e come berlo. Occorrente, bicchiere, copriamo la marca perché c'ho stampato Pepsi. Se la Pepsi volesse pagarmi, anche levissima, ritorniamo. Ok, avete aperto la vostra bottiglia come da tutorial che vi ho fatto vedere. Ok? Prendete il vostro bicchiere prima, lo appoggiate sul tavolo. Tavolo, questo è un tavolo, fate finta che c'è un tavolo. Aprite come vi ho insegnato, così. Questo è appoggiato sul tavolo. C'è il tavolo qua. Il bicchiere lo tenete così. E versate lentamente. Così. A me non piace riempirlo tutto, perché sennò il cervello dice non ce la farò mai a berla. E quindi non berrete mai tutto. Se riempite poco poco alla volta, riuscite a finire i vostri 2 litri d'acqua al giorno. È importante bere. A questo punto fate così, la miscelate un po'. Annusate se ha qualche odore strano. Se non è niente, procedete così. Mignolo sopra. E così, poggiate le labbra delicatamente. La fate muovere in bocca per assaporare tutto l'aroma. È altissima. Sossi piano. Cioè, sossi moderati, non col glu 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 glu. Glu glu glu, poi fa il singhiozzo, fa aria nei polmoni. Quindi, aria nello stomaco, perché aria nei polmoni è giusto che c'è. Contrario, ho l'acqua che va nei polmoni. Non sono qui per dirvi come funziona il corpo. Comunque, capito così? E sentite, l'inquinamento della montagna. Tutto qua. Poi fate così, una volta finito l'ultimo sorso dovete fare. A posto? Ora sapete come aprire una bottiglia e come berla. Condividete questa scoperta incredibile. Chissà quanti voi avete sbagliato, rovescia così l'acqua. E la bottiglia come aprivate, così, così. Ma grazie a me ora farete tutto nel modo giusto. Se volete altri tutorial, fatemelo sapere nei commenti. Noi ci vediamo in un prossimo video, se lo volete. Se no, vaffanculo. Non ne faccio.